Hanno sempre detto che sono un napoletano nato a Milano, poi quando ero ragazzo dicevano che ero un vulcano di idee, proprio come il Vesuvio a Napoli ho molto amici, sono spiritosi, simpatici. Queste le parole d'affetto per Napoli pronunciate un anno fa da Silvio Berlusconi in occasione della convention di Forza Italia e del pranzo a Marechiaro. Innovatore del mondo dell'impresa, dello sport e della politica, con la sua scomparsa si chiude un'epoca, una pagina di storia italiana lunga 30 anni. Inevitabilmente se ne aprirà un'altra, tantissime in queste ore le reazioni di cordoglio rispetto alla scomparsa dell'uomo, dell'imprenditore e del politico, una figura divisiva ma in queste ore ricordata dai suoi più acerrimi rivali, perché la morte è tutto appiana dinanzi alla morte. A invocare un minuto di silenzio stamane tra gli altri il governatore della Campania Vincenzo De Luca. Dagli archivi riecheggia la voce di Berlusconi a testimoniare il lungo rapporto con Napoli e la Campania, di seguito ecco alcuni suoi interventi dal G7 al Consiglio dei Ministri, passando per gli incontri con gli industriali. Napoli ritorni ad essere la capitale del centro Italia, ritorni a essere la bella città che meritate, ritorni ad essere la vostra città. Avevamo detto che avremmo lavorato immediatamente a risolvere alcune emergenze. Tra queste emergenze, quella che appariva come la più grave ed urgente era l'emergenza di Napoli. Dobbiamo assolutamente volere e perseguire questo risultato. Napoli, la città più pulita d'Italia, di un'Italia assolutamente decorosa e pulita. Vi voglio dire che sono una persona di cuore e mi muovo sempre per aiutare chi ha bisogno di aiuto. La vittoria a Napoli e in tutta la regione. Perché mi rifiuto di pensare che i cittadini di Napoli, i cittadini campani, dopo il malgoverno, possano ancora dare fiducia e responsabilità alla sinistra che ha dimostrato a Napoli in Campania di non sapere governare.